ehi la brava coppa Vincenzo, vai, questo è un pezzi di quattro cilindro Ti tengo... Ma che ne cassa se te le vedi, ma lascias E' un po' di... con l'umore di ieri, abbiamo preso un po' di acqua, due schizzi e così Guarda lì, usi, dai! Oh, sta! Sollevalo! Lo metti eh! Sollevalo! Alla faccia, avvicinate la faccia, avvicinate la faccia, avvicinate la faccia, fra un po' si può imbassammare, bagnarlo ogni tanto o no? Che bello, adesso, chiuso, sedi qui, se vuoi la faccia, avvicinate la faccia, avvicinate la faccia.